Ah, ecco qua, ciao a tutti e bentornati nel mio bagno. Allora, Matteo mi ha fatto notare che io stavo parlando da 10 minuti da solo. Stavo parlando da solo perché vi farei vedere l'interfaccia YouTube, avvia diretta e poi devi mettere avvia streaming. Non avevo messo sì, avvia anche lo streaming, per cui io mi vedevo nello schermo ma non stavo trasmettendo il nulla più nero, Va bene, allora vado a riporre il rasoio all'interno eccolo qua. Allora, il rasoio che andiamo a usare stasera è questo qui, ok? Rasoio di Diana Evans, che è già famoso sul web per essere parecchio cattivo, ok? E vi dico già che la settimana prossima in realtà vedrete un video sul canale dove mi apro il labbro qui sotto. E qui c'è ancora un pochino di crosticina, quindi ci dovrò andare piano. Comunque il rasoio è il B1 Lancers, ok? Un rasoio veramente bello. Partiamo dal colore. Canna di fucile, bellissimo, e vedrete dopo l'abbinamento con la lametta, che è fantastico. Inserto dorato e simbolo di Ariana Evans sul fondo che fa figo e non impegna. Apertura a farfalla. Questo rasoio c'è un'apertura a farfalla che però non è twist to open, cioè non si deve girare per aprire, ma si deve premere per aprire, ok? Allora, che succede con questo rasoio che bisogna premere per aprire? Io dicevo dentro di me, prima di acquistarlo, dico, ma chissà quanto dura sta molla, perché è una molla, no? Una molla, tu premi e la molla fa aprire. Ok, benvenuti tutti, siamo in 5 adesso, e la molla dura 25.000 aperture. Ciò vuol dire che a meno che non ci mettiamo a fare così tutto il tempo, sostanzialmente cambiando una lametta al giorno ci facciamo la barba per circa 75 anni, tutti i giorni dell'anno. Capite bene che è una molla che praticamente sulla carta è infinita, in effetti è molto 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 resistente la molla. E infatti non riuscite ad aprire se non premendo con la mano, ok? Il modo di aprirla è mettere il rasoio sul palmo e con le dita tirare giù, oppure fare questo mestiere, ok? Adesso io ci vado a mettere una persona che avevo già aperto 5 minuti fa quando credevo di essere partito con la diretta e invece non era così. Comunque, persona Platinum le vecchie, ok? E vi faccio vedere intanto questo. Guardate che bello, esposizione abbastanza presente, gap anche lui abbastanza presente, ma non tanto dissimile dai rasoi Gillette del secolo scorso, insomma. Secondo me cos'è che lo differenzia e che lo rende forse un po' più cattivello, visto che tutti dicono è molto cattivo, è il fatto che le guardie sono un pochino più attaccate alla testa e quindi espongono meglio la lama. Comunque ora lo andiamo a vedere. Il set di stasera è il set di Tubero News. Ciao Valerio. Tubero News che andiamo a montare con un pennello che Matteo sviene, perché è il pennello che è il mio, Matteo, non è il tuo, questo è il mio, ok? Quando ho comprato il ciuffo in sintetico per te, l'ho comprato anche per me, ed eccolo qua, ok? Quindi questo è il pennello che ti arriverà a casa quando Salvo viene su. Lo voglio andare a provare e vi dico che giusto così, lo mettiamo nell'acqua, lui ovviamente fa colare, diciamo, quella che è la parte in eccesso di acqua, smette di colare, guardate quanta acqua tiene.
Questa è una figata questa cosa. Quindi io lo vado a caricare di sapone. Il sapone è vecchio di un annetto, si è abbastanza seccato, ritirato, il profumo non è cambiato praticamente di nulla, è perfetto, ok? E lo andiamo a utilizzare questa sera dopo circa un annetto che l'ho comprato. Io pensavo che saremmo stati di meno, ok? Pensavo che saremmo stati di meno perché Svatranghino 13. Pasquale, ciao. Matteo Biondi, buonasera. Io ragazzi ogni tanto per guardare devo girarmi di qua, quindi dicevo che pensavo saremmo stati pochi perché tra processioni pasquali e altre attività del venerdì santo, compreso anche le uscite con gli amici che tutto sommato ci stanno, pensavo che stasera saremmo stati veramente pochi e invece tutto sommato abbiamo 11 persone che stanno guardando. In questo momento mi ritengo soddisfatto. Allora che vi dico? Prima cosa vi dico intanto che essendo questo il primo video che esce al netto di quello della prossima settimana, che però era stato già girato e quindi ormai non lo posso cambiare, ringrazio Antuono, Rasatura Tradizionale Antuono, che ha il canale YouTube anche lui, che si è abbonato al canale, e questo è un modo chiaramente per darmi una mano ad acquistare saponi nuovi. E poi vi dico ragazzi, ho un progetto fotonico davanti che è quello di trasformare un magazzino che ho in barberia e per il quale di fatto a un certo punto dovrò cercare sponsorizzazioni, perché lì c'è da fare dei lavori infrastrutturali e non posso distogliere alla famiglia quello che mi serve per creare questo spazio che è sì mio, ma insomma per il canale. Alla fine mi permetterebbe di fare in serenità una live a settimana senza infastidire mia moglie, senza portarle via il bagno, insomma avrebbe i suoi vantaggi. Buonasera Salvo. Allora, il sapone, come vedete, c'ha un anno passato, ma che gli vuoi dire? Che gli volete dire? Continua a montare. Oltre a questo c'è un altro progetto in cantiere. Il progetto è quello di fare queste famose reunion, no, del canale, e ce ne sarà una prima adesso a giugno e un'altra diciamo a data da destinarsi. Queste reunion saranno con una quindicina di posti, 15-20 posti al massimo, e si faranno nella barberia Tondere, che è quella che avete visto oggi con Daniele Maullo sul canale, dove praticamente ci incontriamo, andiamo a fare una mangiata. Daniele ci inizia a introdurre l'arte della rasatura tradizionale con rasoio a mano libera e passiamo una giornata insieme. La prima sarà il giorno 11 giugno, contattatemi in privato sull'email info@theitalianshaver.com per informazioni. Sì, la lama canta, non so se lo sentite.
Ma la lama canta. Cosa vuol dire che la lama canta? Lo sentite? Vuol dire che un pochino libera di muoversi, di flettere. Ed è questo probabilmente che la fa risultare aggressiva più che l'esposizione di gap, Rasoio, sì, sapone, salvo, sapone è il sapone di Tubero News, che è un'edizione speciale che ha fatto Donato Ciniello l'anno scorso per chi seguiva il canale YouTube Tubero News. Allora, io vi dico che la sensazione è che la lama gratti un pelino, forse è quella l'aggressività, cioè nella geometria del rasoio l'hanno lasciata molto dritta e molto esposta, quindi questa lama comincia a fare trrr così, un po' di fluttering, e facendo questo mestiere gratta un pochino, però non è male, non è male, ha portato via tutto. Sì, è un rasoio che probabilmente non permette di sbagliare troppo. Sì, sì Valerio, non è stato difficile armare il rasoio, poi dopo lo rifacciamo. Dopo la lametta la tolgo alla fine e la rimetto, ti faccio vedere. Ecco, qui sotto vedete mi ha pizzicato un pochino, però allora, se non si preme, se lo si lascia lavorare con il suo peso e basta, che non è una cosa facile, a volte i rasoi ti spingono a spingere, diciamo proprio così, però si utilizza, ragazzi, non è così tremendo come dicono. Allora, vediamo come l'ho armato. Molla tenace, ma la mia mano è più tenace. Ok? Non è difficile, ragazzi. Non è assolutamente difficile. Certo, parliamoci chiaro. Twist Woven era più semplice, era meglio. Cioè, se io dovessi scegliere se fare questo rasoio con il Twist Woven o con questo sistema funziona, ma io personalmente non lo acquisterei, non lo farei così.
Allora, sul contropelo io prevedo i danni con la motopala con sto rasoio, eh. Sto rasoio è una gatta morta, la riconosco al volo. Non è tanto morta, Amedeo. Io prevedevo risultati tremendi, in effetti ho fatto qualche puntino proprio, ma non è male, Non è male, basta in effetti non spingere, cioè sono convinto che se avessi spinto, qui avrei fatto i danni con la motopala. Il pennello, vi faccio vedere quanto si carica, e quanto restituisce. Che gli volete dire? Di questi pennelli ne sono rimasti ormai pochi, davvero pochi, siamo nell'ordine dei 4-5, quindi se qualcuno li volesse mi può contattare e il pennello chiaramente ha il logo. È un rasoio che definirei crudo, un rasoio che poi per me o piace o non piace. Sì, in effetti
Nicola, la motopala non l'avevi mai sentita. Stasera era la sera giusta. È un rasoio... Valerio, il ciuffo non me lo ricordo, te lo dico poi nel gruppo. Peraltro, per chi non è iscritto, ragazzi, c'è il gruppo Telegram. Può essere carino iscriversi. Tra l'altro vi dico, siccome i progetti sono tanti, lo so, è brutto, però non mi interessa. Siccome i progetti sono tanti e per metterli in pratica ho bisogno della pecunia, e se fate i vostri acquisti con i codici qui sotto, sotto al video, mi fate un favore. A voi non vi cambia niente, ma a me sì. Danni con la motopala che, come vedete, un pochetto diciamo che comunque ha portato via tutto, Qui è un bel aggeggio, tutto sommato. Bellissimo aggeggio. Per quanto riguarda il disarmare il rasoio, chiaramente è più semplice. Fate così e la metta scende. A questo punto voi chiudete la mano, stringete forte e contate fino a 10. No, eccola qui la metta. Diciamo che sì, raga, non è il migliore dei sistemi, dai. Cioè, ci sono sistemi meglio. Oggettivamente ci sono sistemi decisamente migliori di questo. Però fa il suo. Fluido dopo barba di Tubero News. Un altro pochetto. Non si nega a nessuno. E poi questa sensazione di freschezza, perché il fluido idratante è molto fresco poi sul viso. Se andiamo a vedere, è fatto con acqua di amamelide, vabbè, glicerina, camomilla, mentolo. C'ha una piccola parte di mentolo, come tutti i fluidi idratanti poi extra in effetti, che sul viso è bella, perché non è quel mentolo sparato che vi sta per cadere la faccia, no? È un pochino di mentolo che fa il suo e che poi andiamo a rinforzare con... Guardate quanti oli essenziali ci sono qua dentro. Questo coso era trasparente prima che lo sbattessi. Bellissimo. Bene, allora ragazzi, la sbarbata è fatta. Per te vale 60 carte, il fluido è ottimo, per te vale 60 carte cosa, ragazzi? Il fluido, il sapone, il rasoio? Probabilmente il rasoio, ok? Probabilmente il rasoio, per me vale 60 carte. Che ti dico? E il rasoio non è male, perché non dovrebbe valerle? I materiali sono di buona qualità, l'estetica è fantastica, è una profumazione, Matteo, mista, una profumazione mista, ci sta camomilla, ci stanno fiori vari, ci sta un pochino di agrumi, è proprio, poi te la spiego meglio in separata sede. Tra l'altro, se tu vai a cercare Tubero News, c'era proprio la presentazione di questo sapone e tutta la genesi di come è nato.
questo è interessante da vedere. Comunque, dicevo, vale 60 carte. Vale 60 carte dipende da cosa sei disposto ad avere tu per 60 carte. Mi spiego. Allora, all'estetica di questo rasoio non gli vuoi dire niente, no? È ben fatto, non ha sbavature di produzione, il colore è perfetto, i dettagli sono perfetti, il peso è giusto e anche il bilanciamento è giusto, no, non gli si può dire niente a sto rasoio. È chiaro che è un rasoio probabilmente non per tutti i giorni. Io ho una barba, oggi avevo una barba di... che ti dico? Di 6 giorni, 5 giorni? Eh sì, l'ho fatta lunedì, oggi è venerdì, quindi 5 giorni. 5 giorni di barba, 5 giorni di barba. Ha fatto il mestiere suo, ma probabilmente su una barba di tutti i giorni vi andate praticamente a scartavetrare la pelle, no? Quindi il concetto è: ti fai la barba tutti i giorni? Probabilmente per te è più adatto un rasoio meno aggressivo, che va a rimuovere meno lo strato superficiale di pelle, no? Fai la barba ogni giorno, ma fai soltanto una passata, questo è perfetto, perché questo vi induce in errore in effetti soltanto quando andate in salita, perché in salita chiaramente voi non andate col peso del rasoio, ma dovete mettere peso. Qui invece se voi lo poggiate e lo fate scendere così senza tirare, io lo sto soltanto assecondando, questo fa il suo e lo fa bene. Quello che un pochino è poco intuitivo, che quindi lo rende forse un rasoio non proprio adatto a chi magari si approccia adesso, oggi, alla rasutura tradizionale, ma a uno che ha un pochino più di mano, è che non è così intuitivo l'angolo. Richiede un angolo abbastanza aperto, ma fa il suo anche con un angolo un pochino più chiuso, solo che chiaramente tende a grattare, ovviamente, no? È normale questo. La lama esce praticamente dritta così, quindi chiaramente se la lama scorre sulla vostra pelle in questo modo, gratta, no? Se voi aprite il rasoio, quella scivola. E solo che è un attimo che poi aprite troppo e non taglia più. Non taglia più. Quindi dovete insomma prendere un pochino la mano con questo, ma io voglio dire, sì, mi sarò fatto qualche red point, però mi posso lamentare qui? Io non credo. Io credo che sia una sbarbata più che soddisfacente, ragazzi. Poi, quanto mi piace sto profumo. Fantastico. Stefano Calciolari, assomiglia al Viking Emperor. Guarda, sinceramente i Viking li ho visti qualche volta su Instagram, se non sbaglio, ma non li ho mai approfonditi e tantomeno mai avuti tra le mani, quindi non so che dirti, però ti dico che dà solidità questo qua, ce l'avete in mano, sentite una cosa solida, e questo mi piace, ok? Sicuramente io avrei cambiato il sistema di apertura. Il sistema di apertura, ragazzi, l'avrei cambiato. Cioè, ma perché mi devo andare a impiccare con sto sistema così? Che non è difficile, ma ti impone di premere forte, di chiudere queste dita e fare così, oppure di fare così. E quindi poi andare a mettere sta lametta con sto braccio al contrario. Perché? Cioè, è tanto semplice fare... e quello si apre. E quello si chiude. Non lo so, sicuramente è per portare un po' di innovazione, che ci sta, no? Uno vuole no? Fare una cosa nuova, ci sta ragazzi, ci sta tutto. Però io credo che deve essere anche comodo da usare un rasoio. Questo per me è il grosso no di questo rasoio. Se si è disposti a passarci sopra e a fare così, va benissimo, cioè il rasoio va bene ed è bello, oggettivamente è bello, cioè questo ce l'avete in bagno è figo, è una cosa figa, anche perché il manico è un pochino più
massiccio, no? Del solito, degli altri, quindi è un bel pezzo, un bel pezzo. Quindi secondo me sì, vale 60 carte. Riassunto finale. Bene ragazzi, allora, qui io direi che la barba l'abbiamo fatta. È venerdì santo e quindi mi immagino che adesso voi ve ne andiate a fare le vostre cosine. Qualcuno magari deve ancora cenare anche perché sono le 9:30, tutto sommato. E niente, io vi direi che come sempre, no? Ci vediamo più vecchi e alla prossima. Anzi, prima di dirvi questo, vi dico che l'idea è di fare una live a settimana, da adesso in poi, una live a settimana, voglio provarci, non so se ci riuscirò, ma è una cosa che voglio provare a fare, una live a settimana, ad eccezione della settimana in cui farò la live per gli abbonati al canale, che chiaramente sarà accessibile solo a loro. E per il resto, Andy. Sì, hai ragione Andy. Comunque, oltre a questo vi dico anche, se volete, supportate il canale, iscrivetevi, mettete un mi piace, entrate nel gruppo Telegram che chiacchieriamo ed è simpatico, un gruppo piccolo ma molto attivo, ok? E adesso ve lo dico, ci vediamo più vecchi. Ciao!